Ciao! In questo video vediamo come aggiungere la vetrina di immagini. Questo componente è molto utile per accompagnare un testo e dei link alle immagini. Per inserire il componente vetrina di immagini, vai a sinistra sulla barra degli elementi, clicca su Media, Slideshow e poi trascina vetrina di immagini nella pagina principale. Puoi aggiungere un numero illimitato di immagini al suo interno, ma per farlo, clicca sul componente vetrina di immagini con il tasto sinistro del mouse. Vai su Modifica e clicca su Aggiungi foto e seleziona una o più immagini dal tuo PC. Puoi modificare la dimensione delle immagini inserite all'interno del componente. Per farlo, clicca sull'icona Dimensione immagini. Puoi aumentare o diminuire la larghezza delle immagini, la loro altezza e puoi aumentare o diminuire il margine. È possibile anche modificare font, dimensione e colore del titolo delle immagini inserite all'interno del componente vetrina. Seleziona l'icona Font titolo dal menu a tendina. Seleziona il carattere che preferisci. Puoi aumentare o diminuire la dimensione del titolo e modificare il colore, scegliendo quello che preferisci dalla palette di colori. Dalla funzione Impostazioni avanzate, puoi aggiungere un bordo o delle ombre alla tua vetrina. Adesso vai su Impostazioni bordo per modificare il colore del bordo, scegliendo tra la palette di colori quello che preferisci. Puoi aumentare o diminuire lo spessore del bordo e aumentare o diminuire il raggio del bordo. Puoi inoltre aggiungere un effetto ombra del componente vetrina di immagini. Vediamo che altro. Dalle impostazioni di anteprima puoi modificare le impostazioni di visualizzazione della vetrina di immagini. Qui hai modo di cambiare il colore di sfondo, selezionando quello che preferisci dalla palette di colori, e puoi applicare lo sfondo solo al testo. Infine, decidi se mostrare o meno testo e sfondo. Dal menu a tendina puoi decidere di posizionare la barra del testo in basso, in alto o al centro. Puoi inoltre selezionare l'orientamento delle tue immagini a sinistra, al centro o a destra.